qui la situazione è seria e sì, non la possiamo tamponare con ordinanze e ogni volta dobbiamo cambiare i cartelli perché qui ogni giorno se ne pensa una e giustamente noi ci adeguiamo con cartellonistica, informazioni, vigili e quant'altro, ma la problematica è seria, non riguarda la città di Venezia, riguarda l'intera Val Padana. Pensare di risolvere il problema della qualità dell'aria con le ordinanze, come svuotare il mare con un secchio secondo l'assessore veneziano alla mobilità Renato Boraso. È surreale, sostiene, ritrovarsi ogni anno a discutere la stessa emergenza. È evidente che qui il problema è che dobbiamo cambiare lo stile di vita. Se la situazione è questa vuol dire che inesorabilmente mezzi pubblici, mezzi privati dovranno assolutamente potenziare l'elettrico. Credo che l'unica soluzione oggi è andare verso l'elettrico. Un cambio epocale di paradigma che non può essere certo gestito a livello comunale. Altri paesi come la Francia, ricorda Boraso, danno 10.000 euro di contributo a chiunque acquisti un'auto elettrica. Come amministrazione stiamo facendo la nostra parte, ma sarà inutile se non si muovono anche gli enti di livello superiore. Per esempio c'è questo bellissimo protocollo che ha fatto il sindaco della Toyota per promuovere l'idrogeno, per portare a Marghera una centrale di produzione dell'idrogeno, il quale è il combustibile che praticamente è zero in inquinamento, ma anche sull'elettrico. Noi per esempio abbiamo colto al volo un contributo regionale di 70.000 euro, abbiamo fatto 3 colonnine per la ricarica elettrica, Piazzale Enaudi, Sicilia e Piazza Barche e continueremo.